E' arrivato un bastimento carico di atlete, compagnie Blankers-Gohen, le quattro medaglie d'oro non pagano dogana, treno speciale per Amsterdam, quattro cavalli bianchi all'arrivo, una bottiglia di latte che vale una colonna olimpiaca e per la sua vicina, mamma, questa voce le cantava in cuore durante le prodigiose prove, gli antichi non esitavano ad abbattere le mura delle città per accogliere il trionfatore dei giochi, le nostre città elevano alte mura di Evviva, gridati da 300.000 persone, ma lì si merita oggi l'aggettivo dei greci Kalliniche, presa bella dalla vittoria. Il borgomastro si scusa, non possiamo offrirgli un'altra medaglia, gli offriamo il libro del giubileo della regina. Kalliniche ringrazia. Sulla via la raccoglierà Lino in suo onore. Una bicicletta ci voleva, oggi ha impiegato tre ore per fare i quattro chilometri verso casa, un saluto dal balcone e poi andrà a vedere se, quando era via, le hanno tenuto in ordine le calzette dei bimbi.